Bonjour à tous, aujourd'hui on va parler de la formation de l'adverbe de manière en français. Comment forme-t-on l'adverbe de manière en français? Come si fa l'avverbio di modo o maniera in francese? Allora, c'è una formazione ovviamente regolare, simile a quella dell'italiano, e un'altra modalità che in realtà non è una vera e propria formazione, semplicemente si tratta di imparare degli avverbi che non hanno desinenza, quindi degli avverbi neutri, insomma, degli avverbi che non hanno forma, degli avverbi detti semplici, ok? Quindi la forma regolare ora la vediamo attentamente e invece quelli semplici bisogna studiarli, diciamo, separatamente come parole a sé stanti. Guardiamo questi due esempi. Il roule doucement, ok? Il parle bien français. Allora abbiamo il roule doucement, che in questo caso questo doucement è un avverbio regolare, dolcemente sarebbe piano, no? Ecco, il roule doucement. E il parle bien français, questo bien invece è un avverbio semplice senza desinenza, ok? Quindi dicevamo che alcuni avverbi sono detti semplici poiché non hanno una terminazione, come bien, mal, vite, volontiers, eccetera. Quindi bene, male, velocemente, volentieri, no? Anche in italiano, no? Si tratta di avverbi semplici senza desinenza. Quindi insomma è importante confrontare perché è la stessa cosa. Donc, gli altri invece si formano a partire dall'aggettivo al femminile, quindi bisogna portare l'aggettivo alla forma femminile che conosciamo già ovviamente per tutte le lezioni precedenti e aggiungere la terminazione desinenza mon. Ovviamente è una derivazione dal latino in cui si partiva dall'ablativo della parola e si aggiungeva diciamo la parola mente, cioè con mente chiara, sarebbe clairement, no? Claramente in latino, però vabbè, comunque sia, diciamo la regola che dobbiamo tutti conoscere è che bisogna portare al femminile e aggiungere semplicemente mon, sia anche in italiano, insomma, con la desinenza mente. Però vediamo tre esempi appunto da francese. Il faut prendre l'aggettivo masculin, donc clair, actif et léger, portiamoli al femminile, claire, active e légère, e aggiungiamo quindi mon, quindi diventano clairement, activement e légèrement. Ecco, attenzione però, ci sono delle modifiche ortografiche da considerarsi, non bisogna dimenticarci che infatti gli aggettivi maschili uscenti o terminanti in i oppure u non prendono una e del femminile perché sarebbe ridondante e non starebbe bene nella parola, in questo caso. Quindi quando creo l'avverbio regolare diventa joli, vuol dire carino, joliment senza la e del femminile. Ambigu, ambiguo, diventerà ambiguement, ambiguamente senza la e del femminile. Dal punto di vista fonetico ortografico, ok, se l'aggettivo maschile esce o termina in on, scritto ent, bisogna mettere il suffisso amant, scritto ement, no? Amant. Ecco, questo perché entement non suonerebbe bene in francese, quindi si contrae questa ent in ement, ok? Amant. Sarebbe entement, suonerebbe talmente male che il francese l'ha sostanzialmente contratto, no? In amant, ok? Quindi vediamo prudent, prudentemente si dirà prudemment. Fréquent diventerà fréquemment, scusate, cadeva tutto. Fréquemment, ok? Quindi frequentemente. Prudent, prudemment. Fréquent, fréquemment. Stessa cosa per gli aggettivi uscenti in ant, in on con la a e non più con la e, prendono amont ma stavolta scritto con la a per la stessa ragione fonetico-ortografica. Quindi abbiamo courant, corrente, couramment. Brillant, brillante, brillamment, brillantemente. Vedete com'è bello così? Ecco. Attenzione che se l'aggettivo esce con una e già accentata, si tiene la e accentata, ok? E anche quando un aggettivo esce già con una e muta, la e diventa accentata perché diciamo la fonetica lo richiede. Quindi enorme diventerà enormément. Vedete che c'è un accento acuto. Précis, ovviamente suonerebbe, per aggiungerci mon ci vuole in mezzo un'altra vocale, altrimenti non si può pronunciare. Quindi in francese vi chiede di scriverlo précisément, precisamente. Intense, scusatemi, intense diventa intensément, intensamente, e aisé
facilmente, no? Ecco, diventerà aisément. Aisément. Guardate che bello, è molto francese questa cosa qua, con tutte queste belle nasali. Donc, allora, attenzione che però altri aggettivi hanno forme irregolari, quindi gentil non vuole il raddoppiamento, diventerà gentiment. Gentilmente. Bref ha quella che si chiama una dittongazione in grammatica, cioè da questa vocale si creano due vocali. Bref diventerà brièvement, brevemente. Questo è così, una forma un po' irregolare che va considerata, ok? J'espère avoir été clair. Si vous avez des doutes, écrivez-moi sans souci. Au revoir.